Il mio amore Ma che cazzo? Padre! No, ma l'hai vista? Padre, pensi al bene della ragazza? Mamma, quanto è brutto. D'accordo, sì. Si gela qui. Preghiamo. Difensore della razza umana, volgi il tuo sguardo misericordioso sulla tua serva. Senti, pezzo di stronzo, non mi scassare! Scelenzio! Ascolta, signore. C'è tua madre qui con noi, Harris. Vuoi lasciarle un messaggio? Mi assicurerò che lo riceva. Sì, mamma, vuoi uscire da lì, per favore? Come sei noioso! Sto lavorando! Ci sentiamo, signora Harris? Signore Santo, Padre Onnipotente, Signore Eterno, Padre di nostro Signore Gesù Cristo e Padre del Figlio della Vergine Maria. Signore Santo, Padre Onnipotente, Dio misericordioso, tu che un tempo hai consegnato le fiamme dell'inferno, quel tiranno caduto, che hai inviato il tuo unico figlio su questa terra per sconfiggere quella tigre lungente, tu che spero metterai una buona parola per farmi entrare nel grande fratello. Chiavami! Chiavami! Padre! Padre! Non è contemplato nel rituale! In nome del padre, del figlio e del figlio! Tenga, Padre, l'ho pulito. Oh, grazie, molto gentile. Ecco. Hai fannito McFeely, le tue armi sono in noca con me. Preghiamo. Padre nostro, che sei lecce. Sì. Basta! Sia sansiquitato il tuo nome. Smettila! Venga al tuo regno! Tua madre cioccia cazza all'inferno! Stavoloso. Cioccia di questa. Sia senza! Sia senza! Sia senza! Sia senza! Sia senza! Ho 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 ho!